Avanti di questo passo servirà una nuova parete alla Canottieri Bissolati per continuare il mosaico dei titoli italiani, con due giovani emergenti del calibro di Valentina Rodini e Giacomo Gentili, non mancano le premesse per aggiornare anche le altre bacheche, europee e non solo. Da Lago Patria, nel napoletano, la Bissolati è tornata lo scorso weekend con due ori nei campionati italiani Under 23. La società e anche tutto lo staff degli allenatori siamo molto contenti, la stagione sta procedendo veramente bene e speriamo che continui così fino alla fine, fino a settembre. Di carne al fuoco ce n'è tanta adesso. Abbiamo Andrea Cattaneo, anche lui vincitore degli europei il mese scorso, ora in Repubblica Ceca. Adesso è impegnato in un piccolo raduno giù a Monopoli col suo compagno di barca e poi saranno tutte e due insieme a Gentili dirottati verso i mondiali di Rio de Janeiro. 8:39:90 è il tempo con cui la Rodini si è laureata campionessa italiana nel singolo leggero femminile. Neanche il tempo di festeggiare e Valentina è ripartita verso Varese dove disputerà la Coppa del Mondo. Una cavalcata trionfale, quella dell'altro bissolatino Gentili, che nel singolo leggero maschile ha davvero sorpreso tutti, anche se stesso. La gara non pensavo andasse così, è stata molto tirata, da subito in partenza sono riuscito a star davanti, poi ho controllato fino agli ultimi 500 metri, poi gli ultimi 500 metri ho cercato di lasciare il vuoto per non aver problemi. Orgoglio della Bissolati, Giacomo ha già nel mirino un altro traguardo. I prossimi obiettivi sono a Rio, i mondiali, sempre in singolo li faccio e deve essere una competizione molto dura. Rio all'orizzonte, Piediluco alle spalle, nel mezzo un fiume di legami che rendono speciale ogni ritorno in riva al Po. Quest'anno qua è stato il secondo anno in cui sono stato al college. È molto impegnativo perché stai praticamente tutto l'anno fuori di casa, però ti fa crescere anche molto e tornare a casa ovviamente è sempre bello perché vabbè, gli amici e il Po alla fine dai, non è così male.